Sta sanguinando. Sono stata investita da un'auto. Sono stata investita da un'auto. È privo di sensi. È privo di sensi. Mia figlia è ferita. Mia figlia è ferita. Mi porti all'ospedale. Mi porti all'ospedale. Sono traumatizzata. Ci sono feriti? Ci sono feriti? No, nessun ferito. No, nessun ferito. Come è avvenuto l'incidente? Come è avvenuto l'incidente? Cosa manca? Cosa manca? Ho perso la mia borsa. Ho perso la mia borsa. Che cosa ha fatto? Che cosa ha fatto? Ho bisogno di un avvocato. Ho bisogno di un avvocato. Firmi la sua dichiarazione, per favore. Firmi la sua dichiarazione, per favore. Sono Ben. Questa è Lucy. Questa è Lucy. Come ti chiami? Come ti chiami? Mi chiamo Diana. Mi chiamo Diana. Qual è il suo cognome? Io vivo qui. Io vivo qui. Qual è il suo indirizzo? Qual è il suo indirizzo? Dove vivi? Dove vivi? Vivo in Belgio. Vivo in Belgio.